3 2 3 5 6 3 2 7 9 5 6 4 7 5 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 6 5 5 6 5 5 5 5 6 6 6 6 7 8 8 9 9 10 10 10 10 9 10 10 10 10 10 10 11 10 11 12 12 10 10 10 10 11 11 12 12 12 12 12 12 13 12 12 12 12 12 12 13 13 13 14 15 15 15 15 15 15 15 15 15 16 15 15 16 15 16 16 16 17 16 18 6 6 5 5 5 6 6 6 9 4 5 6 7 8 3 8 8 9 9 9 9 10 10 10 10 10 10 10 11 12 12 12 13 14 14 15 15 15 16 16 15 16 17 19 19 20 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 25 25 25 25 26 25 25 25 26 25 Sì, ma allora stai a casa, non stai a casa, non capisci nulla Dio Sanno Ma anche tu, che devi imparare, capasolo, vedi Questa diabolo, come c'è Giulio? C'è Giulio io che non vedo noi visitanti Sì, noi Dio, ma c'è Giulio che non sa le confusione Sì, senti No, non ti Voi, vieni a partire se non vuoi Eh, eh, eh Ma a Dio me lo scontro C'è Giulio Dio, bestio C'è Giulio Buona, bravo, sovrano Segnia, segna, io Ollo, sta vittima, è già come un albergo, non è tallato, ma che è l'arbia che è l'altra Vieni, vai, toglie a te Dio, buono, si è fatto un casino, l'avete già vincuto Ma vedi qua lo pezzi Cosa ha di giocare con tu? A di due A di due A di due o le ultime? Sì, per due Tre Siamo che ora e giù a tre Dei mettersi d'accordo Siamo che giù a tre Prima con loro a due A dos A due Sarebbe facile di come tre per coprire nessuno, non ne a due Non è in bronzo come l'era prima che faceva il casino, tu l'hai già andato via Facendo due, si è finita Sarebbe facile di tre come coprire niente Sei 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 Non shut shut 6 good guy here 40 1 10 20 20 20 20 23 20 6 6 6 7 7 7 7 6 6 10 10 10 10 10 10 10 11 11 12